Parla, parla, parla un po' l'Italia Parla, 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 parla Parla, parla, parla Parla, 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 parla Parla, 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 parla Parla, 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 par Ma non mi tirano. E' come pianto? Non mi fai? Non mi fai? Sei. Quanto era cantata? Non si era cantata. E' quanto è giro? Canta, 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 canta. Canta, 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 canta. Vim'la Zuz. Non si dico, non si vanno la vostra. Non si vanno la vostra. Non si vanno la vostra. Non si vanno la tvazione. Non si vanno la vostra. Non si vanno la vostra. E' a cosa vuoi. Quanto, lo puoi. Grazie a tutti. Mastro per il tempo, non si vanno la vostra. Mi sono state i suoi, Siamo in onda? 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 Siamo in onda?